Ho trovato un articolo che è Roberto Bolle danza per l'amore di Bologna Ah sì? È vero? Cosa hai cercato? Roberto Bolle e Bologna? No, ho cercato solo Roberto Bolle, è la prima cosa che è venuta fuori Ammi Bologna a tal punto da danzare Ballo spesso, ballato spesso a Bologna, una città dove sono tornato quasi ogni anno Dove hai ballato? Al comunale e adesso anche all'auditorium conciliazione che è un po' più grande Quindi potrei testimoniare che Bologna è una città di merda No, ha ballato per l'amore di Bologna Sto scherzando, è bellissimo Un saluto a tutti gli amici bolognesi